Esploriamo un po' in giro per una bella oretta E poi andiamo in caverna No, allora aspetta Abbiamo messo in pausa Questa caverna dove ci eravamo fermati davanti Quindi proviamo a continuare Abbiamo provato a tirare lì una molotov Ma quelle bombe? Visto che, cioè proprio perché è palese Ti mette lì due bombe È palese che vuole fartela tirare Esatto, esatto Ma a prescindere io voglio provare per sicurezza Perché magari muore, non lo so Allora, devi mangiare Ma sei un figo Il tuo personaggio è un vecchio strafigo Hai visto? Anche il tuo Allora Faccio io, faccio io Sì, fai della carne Quanta? Uno va bene Considera che una ti dia in più a metà Sì, una va benissimo Vediamo se ce l'ho Ce l'ho io, ce l'ho io, nessun problema Sì, ma io ne ho sette Eh, ne metto una io, dai Facciamo una testa Esatto E dobbiamo pure dormire Ah, ci conveniva Vabbè, no, basta dormiamo e poi entriamo subito Ok, vai Ok, vai cosa? Prima mangiamo Mangiamo, dormiamo e mangiamo di... Di nuovo Ecco, dobbiamo mangiare di nuovo Cos'è che vuole? Mi sto rincoglionendo Dovevo fare qualcosa ma non mi ricordo Oh Che spavento che è, Kelvin Per un attimo In caso ne mettiamo altra perché tanto dormendo... Vai, vieni, dormi Arriva, arriva Ok Oh Cos'è? Oh Ma c'è la neve La vedi? Ha nevicato mentre dormivamo Sei pronto? Sì Vai Ti prego, dimmi che funziona Per favore, dai Non abbiamo altri metodi Oh Ha funzionato Ha funzionato È morto Sì, però è morto ma... Quindi è libero Guarda che guarda quanta merda Ok No Ok Morto, morto, morto Muori No, no, no Mi hanno scontato Piano, piano, piano Muori Sono ancora vivo Ok Altri? Oh, oh, oh Che c'è? Uuuu No, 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 no Via, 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 via Via, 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 via Sì Hai già Uh, uh, mi pianta Devi crepare Oh Ok No No, l'ho lasciato È morto Oh, è qua Occhio Sparati Sto cercando di non beccarti Sto beccando Sto beccando Sto beccando Scusa, l'ho beccato C'è? È morto Morto, morto Fammi rifare l'armatura un attimo Perché qua io Sì, anch'io me la devo fare Tanto Sto le penne Piano, piano Sempre piano Oh, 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 oh Cosa? Sono dei graffiti Oh Oh, oh mio Dio È una persona rinchiusa in qualcosa Un mutante Ah, c'è una scatola Gente Che sembra un po' sdraiata a caso Tipo morta Anche questo sembra morto Non lo so Non riesco a capire bene che cos'è No, non c'è nessuno C'è un coso che striscia sui muri Scappa Oh Scappa Scappa, scappa, scappa È bruttissimo Scappa che è bruttissimo È qua, da qualche parte Lo sento Eccolo Colpito Colpito Devo equipaggiarmi l'arco Colpito Colpito Vai, mori Massacralo Morto? Quanto cazzo è brutto Sono proprio dei gemelli siamesi Oh, bambini Bambini Madonna Buffano No, no, no Morti, morti Morti, morti Morti C'è tre e quattro C'è tre e quattro C'è tre e uno Ma infatti Aspettai Aia, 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 aia Madonna C'è Cosa c'è? Dietro di te No, uguale No, uguale, è uguale È uguale, è uguale È uguale, è uguale È uguale Ok Dietro di te Io ho visto una cosa orribile No male, io l'ho visto il jumpscare Non te lo sei beccato tu Ok, meno male Vai, lo sto colpendo solo in testa Lo sto colpendo solo in testa L'altro No, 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 no Colpisci Via, via, via No, anche se fai tu Colpisci Lo che è quasi morto Aia, aia, aia Uno è quasi morto Tre Morto, morto uno Morto uno, morto uno Uno è morto Con l'arco Con l'arco da lontano Sei tu che vai con la mazza, eh Che pezzo fa Che pezzo fa Via, via, via Per favore Vieni indietro, vieni indietro Non fare Male Ce la fai shot Corri indietro, corri, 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 scappa No, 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 no Così no, così no, così no, però Così no Ci seguono di brutto Ci stane seguendo di brutto Devi correre Devi correre Vurgotia Devi correre Devi correre Non ci molla, non ci molla Il bastone è quello elettrico Mi sono tutti coglioni Davvero? Vai usiamolo Certo Arrivò Oh, dietro, dietro di te, dietro di te E arrivo, non mi fai le karnella, l'animazione Stordiccio, stordiccio Madonna, ti distruggiamo Oh merda Madonna Devi crepare Crepa È morto Armatura per noi Vai Aia No Aki Devi aiutarmi Devi morire Mi lancio Bene Tutti vi uccidiamo Non siamo Non facciamo come sulle forest Non scappiamo più Un ad uno Un ad uno A quanto pare si Erano in tre atti No c'è uno lì davanti alla luce Si pronto? Si Vai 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 che lo stai sordendo Però non spammarlo in continuazione È morto È morto Allora Qua Cos'è sta roba Non ho idea È tipo un minerale Altro cibo Bene No No Dietemi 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 No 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 Entra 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 Vai lo attacchiamo così Porco giudo Vai Vai che non ci becca Vai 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 Mazzolo È morto Comunque ci hanno C'hanno tanta vita Munizioni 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 Bene Piano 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 C'è uno c'è uno qua Aia Vai vai colpisci Lo colpisce Aia bambini Pure no i bambini con questi Aia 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 Bambini con questi non vanno bene Ok morto Finiti Spero di sì Dai c'è Oh Fucile a corda Cos'è sta roba Fermo Guardiamo Fucile a corda È sulla scatola rossa L'ho visto L'ho visto Cosa fa Ah È un rampino tipo Mio dio Vallecione Cos'è sta roba Eeeh Ah no aspetta Ti ci puoi agganciare Oddio Salvo però No vabbè Ok ricordiamoci Che abbiamo un rampino No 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 Quello è fortissimo Preparo una molotov E tu preparate ad attaccarlo Non lo vedo È uno Eccolo Non è uno Sospito Aia Ho preso fuoco Ho preso fuoco Ho preso fuoco Aia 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 Oh Non mi sarà attaccato Non mi sarà attaccato Morto Bene Oh dio Mamma mia Che l'abbiamo distrutto Che bello Si strinie Si esce Si esce O si passa da un'altra parte No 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 Si esce Si esce Cazzo a neve Allora A parte che ci sta segnando Un punto verde Che è qua vicino Quindi andiamolo a prendere Andiamo Dove c'è Kelvin A rifugio Quello Dell'inizio della caverna Ok Salviamo E poi andiamo Ok Oh Di nuovo Eh no È qua Qua c'è Candy Già esplorato Ah si Ah Ok E allora sai che ti dico Ora Andiamo in un Quel punto viola Tutto in là Lo vedi Si Ecco Lì è proprio Quella zona Non ci siamo stati per niente Proprio Arriva l'indigeni La tipa Canta No Sono gli indigeni Allora Ferma Ferma Falla avvicinare Dicci tutto Niente Ma io voglio Ma scusami Ma Sembri amichevole con noi E poi te ne vai La sua Va sfanculo Guarda questa strega Che urla Cazzo Che cazzo Scusami C'è uno degli elicotteri Che era con noi In spedizione Cosa Non è il nostro però Perché noi A parte che noi Non sono E' un altro elicotteri Ma è morto quello dentro Eh si Mi sa che sono morti Assiderati Morti di freddo Vieni E' questo Eh già Caverna Caverna Oh un altro Caverna Ma perché Piano di caddy Ma non capisco perché E' strano Cosa è una zona di golf E' una zona di golf Professionistico Sembra di si Ma non è quella Della botola Eh si Aperti Eh si La botola Vabbè andiamo Magari si è rifillato tutto Saliamo Si può rompere la porta No Ci siamo In tutto questo Non abbiamo ancora Trovato sto merda di torcia Un stufo di sto accendino Di merda E gli sta Della fiaccola No Uccidili Aia No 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 C'è un mutante Motota Motota Ho aperto l'inventare Questo sbaglio Prendi la molotov Te lo distrago io Fatti la molotov E curati E' morto E' morto E' morto E' morto E' non posso Vale Non posso Da solo Così No ti ha ucciso Arrivo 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 Devi muoverti eh Dai veloce Sto cercando di svegarmi Veloce Prendi il tuo zaino Il bevuto Le cose tutte Ok Ok Allora Sala Siamo full Più o meno Io sono full Completamente Ok ok Ce l'abbiamo fatta Bene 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 E' morto